A me non dispiace essere in Italia, mangiare la pasta, tagliare l'uva. A me non dispiace nuotare nell'acqua, visitare Matera, camminare con Lea. A me piace riscaldarmi col vino, tenere in mano la bellezza del cielo. A me piace fuggire tra le vigne, sognare le vendemmie sotto un velo di sale. Soprattutto mi piace osservare da lontano il bicchiere sempre pieno col rosso di Don Aldo.